semplicemente veder volare le farfalle in mille colori nel volo incerto e saltellante e sentire il frinire silenzioso come un vento leggero veder cadere le farfalle in forme archetipe mummificate nel candore di bellezza ancora sentir cantare api operaie in corteo lungo viale insoddisfatti dalle lunghe gambe svendute ragioni e paure che si incrociano e si scontrano provocando polveroni inutili e poi si resta soli semplicemente a parlare con l'aria osservando l'eco malinconico violentarti veder morire le farfalle che ora sono bianche e diventano polvere azzurra sotto la pioggia inondante difese neppure abbozzate sussurrano dal vuoto le frasi dimenticate negli attimi rabbiosi dove bava, isterica, confonde, mischia le carte false della comprensione l'eco Grazie a tutti.